Benvenuti tifosi del Napoli. Lascia un mi piace al video e iscriviti al canale per rimanere aggiornato sulle notizie del Napoli. Vai al video. Paolo Sammarco, allenatore del Verona, ha rilasciato alcune dichiarazioni in conferenza stampa alla vigilia della partita contro il Napoli, in programma sabato 28 febbraio alle 18 allo stadio Bentegodi. Come immagina la partita contro il Napoli? Abbiamo recuperato Gagliardini, Valentini e Akpa, rientrato dopo aver scontato una squalifica. Sarà una partita difficile perché, nonostante le assenze, il Napoli è una squadra forte, come dimostra la sua posizione in classifica. Abbiamo lavorato duramente questa settimana per cercare di metterli in difficoltà perché vogliamo giocare una grande partita. L'andata è stata forse una delle partite più belle e intense della stagione del Verona. Basterà tutta questa intensità? Non so se basterà, ma sicuramente servirà intensità, molta concentrazione e attenzione. Affrontiamo una squadra che attacca con molti giocatori, quindi l'intensità è il punto di partenza. Poi dovremo mettere in pratica tutto il resto. Contro il Sassuolo abbiamo visto un cambio tattico che, almeno inizialmente, ha funzionato. Intendete proseguire su questa strada o tornerete alle certezze delle prime due partite? Era un modulo studiato appositamente per affrontare una squadra che giocava in modo diverso. Abbiamo avuto la conferma che possiamo cambiare e proporre soluzioni alternative, soprattutto in difesa. Come ho detto, abbiamo giocato una buona partita per 40 minuti. Abbiamo più opzioni a disposizione e il Napoli, giocando in 5 e attaccando con un gran numero di giocatori, richiederà sicuramente molta attenzione. A proposito di motivazioni, le ho chiesto se i commenti di Sean Sogliano, concentrati sulle restanti 12 partite, l'abbiano aiutata questa settimana. Che messaggio ha trasmesso allo spogliatoio? Sì, senza dubbio abbiamo ancora 12 partite davanti a noi e dobbiamo dare il massimo. Come ho detto prima, dobbiamo pensare a una partita alla volta. Purtroppo contro il Sassuolo le cose non sono andate bene, ma ora dobbiamo lasciarci tutto alle spalle e ripartire con tanta professionalità e dedizione, dando tutto quello che abbiamo. Credo che sia questo che dobbiamo trasmettere alla squadra e che sia necessario in questo momento. Dopo così tante partite difficili, come si lavora sulla testa dei giocatori? Cosa si impara in termini di mentalità, temperamento e carattere? Dobbiamo lavorare anche sull'orgoglio personale di ogni giocatore, perché tutti dobbiamo dimostrare di meritare questo posto e questa divisione. Qualcosa deve scattare anche a livello personale, non solo come gruppo e come squadra, che è fondamentale. Il gruppo è fondamentale e deve aiutarsi a vicenda, ma ognuno deve anche dimostrare i propri punti di forza individuali. E io faccio parte di questo. Abbiamo tutti qualcosa da dimostrare. In termini di opzioni, Orban mancherà ancora in attacco. Bowie sta mostrando crescenti segnali di miglioramento in termini di temperamento. Chi giocherà al suo fianco, Sarr o Mosquera? Queste sono le idee. Ci sono giocatori diversi da affiancare a Bowie. Sarr ha più grinta e velocità, mentre Mosquera ha forza fisica ed è un combattente. Ci vorrà un altro giorno per decidere, ma entrambi potrebbero essere titolari. A proposito di recupero dei giocatori, senza Al-Musrati, a che livello sono gli altri centrocampisti come Gagliardini, Akpa, Suslov e Arrui? Gagliardini si è allenato con il gruppo tutta la settimana, sta bene ed è disponibile al 100%, così come Akpa, che ha fatto un'ottima prestazione a Parma. Suslov sta bene, ma arriva da una trasferta più lunga, quindi dobbiamo vedere quando potrà darci una mano, sia in termini di temperamento che di tecnica. Arrui è migliorato fisicamente nelle ultime partite, deve ancora migliorare la sua continuità, ma l'ho visto giocare molto bene questa settimana. La squadra è apparsa fragile mentalmente, soprattutto dopo la prima battuta d'arresto, anche contro il Sassuolo. È un altro aspetto su cui dovremo lavorare domani contro una grande squadra come il Napoli. Dobbiamo sicuramente reagire. Abbiamo subito un gol al Sassuolo e conquistato un corner all'inizio. È lì che dobbiamo essere più attenti e sfruttare meglio le occasioni, anche al momento giusto. Mi aspetto molto dai giocatori rientrati, soprattutto a livello di temperamento. Sia Gagliardini che Akpa sono tra i più esperti del gruppo e possono aiutarci in questo senso. Tra i giocatori chiave del Napoli c'è Alisson Santos, che ha dimostrato di essere una forza da non sottovalutare per i suoi scatti e la sua velocità. Chiedo,
Come si fa a contenere un giocatore del genere? Non solo Alisson Santos, ma anche Vergara e Højlund, ce ne sono tanti. Dovremo sicuramente cercare di lasciargli meno spazi possibile, sia in attacco che in attesa, perché saranno molto aggressivi nella nostra metà campo. Mantenere la compattezza sarà fondamentale. Cosa ne pensi? Lascia un commento al video. Grazie.